Eder. Mech. Pallister. Vi prego fate video e diffondete il fatto che la lesione era già presente all'attacco del giorno 8, altrimenti si ritornerà a parlare di suicidio. Eder, ascoltami, io ho riguardato la consulenza della dottoressa Cattaneo. Quello che ha detto questo operatore lì sulla frattura che potrebbe averla causata lui si riferirebbe alla data dell'11 gennaio, però in realtà leggendo la dottoressa Cattaneo questa soluzione di continuità a livello vertebrale sarebbe già visibile lì nell'attacco che era stata fatta praticamente alcuni giorni prima dell'11, se non sbaglio era l'8 o il 9 il giorno in cui è stata fatta l'attacco. Quindi se c'era la frattura c'era già, e quello che ha fatto diciamo questo operatore l'11 è irrilevante ai fini delle conclusioni della dottoressa Cattaneo, giuste o sbagliate che siano, ecco, quello poi è un altro discorso. Però l'attacco è precedente rispetto al giorno in cui questo operatore avrebbe fatto una manovra, chiamiamola così, a rischio. Quindi a mio avviso la cosa finisce qui. Probabilmente questo magari non avendo letto la relazione della Cattaneo, sapendo magari per le informazioni mediatiche che Costantinides non aveva rilevato niente e la Cattaneo sì, ovviamente magari è andato a dichiarare questo perché riteneva importante, giusto a modo suo, questo dettaglio che però comunque sarebbe del tutto irrilevante a questo punto, visto le date. A fine dicembre Piergiorgia un devastante incidente precipita in un burrone. Quel giorno tu ti sei incontrato con Sebastiano. Ricordo che parliamo del famoso giorno in cui Sebastiano chiese a tutti una corda. No, è impossibile, io ero in montagna. Quindi tu, tra la scomparsa di Liliana e il ritrovamento, non hai più visto Sebastiano? No, sicuramente dopo. Vediamo se ho capito bene. Il giorno in cui Sebastiano chiede una corda, tu non eri dove abiti perché eri in montagna, l'avevi segnato su un taccuino, quindi tu quel giorno non hai visto Sebastiano Visintin. È passato, è venuto a trovarci attorno all'ora di pranzo e l'abbiamo visto provato. Lui ogni tanto passa, va a farsi il giro in bicicletta. Stavamo per preparare da mangiare, mi ricordo che avevamo anche chiesto se voleva fermarsi con noi e lui non se l'ha sentita, insomma, abbiamo insistito molto ma è rimasto poco così. Non possiamo sapere se questa persona e Sebastiano siano parenti, una cosa è certa però, hanno lo stesso cognome e probabilmente quando uno ha questo cognome comincia ad avere delle amnesie nelle versioni che racconta. Un nuovo inquietante capitolo si aggiunge alla maxi inchiesta milanese sulle curve ultra e i loro legami con la criminalità organizzata. In un filone dell'indagine che oggi ha portato all'arresto di 7 persone, emergono contorni sempre più netti di una fitta rete di relazioni tra esponenti di spicco del direttivo della Curva Nord interista, ambienti imprenditoriali e, indirettamente, anche alcuni membri della dirigenza dell'Inter. Al centro di questa vicenda si colloca la figura di Antonio Bellocco, ritenuto affiliato all''ndrangheta e già noto alle cronache per essere stato ucciso nel settembre 2023 da Andrea Beretta, ex capo ultra interista, oggi collaboratore di giustizia. Secondo quanto si legge nell'ordinanza cautelare firmata dal GIP, Bellocco avrebbe intrattenuto rapporti intercorrenti con i vertici del tifo organizzato nerazzurro, ma anche con soggetti vicini alla dirigenza della società FC Internazionale Milano, tra cui Javier Zanetti, attuale vicepresidente del club ed ex storico capitano della squadra. Il nome di Zanetti entra nelle carte dell'inchiesta a partire da un evento aziendale organizzato l'11 novembre 2023 dalla Q-Fort Como SRL, azienda attiva nella produzione e vendita di infissi e serramenti.
Secondo gli inquirenti, Antonio Bellocco si sarebbe prodigato affinché il vicepresidente interista partecipasse a questo evento, che rivestiva un'importanza strategica per gli affari di Davide Scarfone, amministratore unico della Q-Fort Como e ritenuto vicino allo stesso Bellocco. A sostegno di questa ricostruzione vi sono intercettazioni telefoniche risalenti a pochi giorni prima dell'incontro. Bellocco avrebbe rassicurato Scarfone dicendogli che Andrea Beretta, il quale, nonostante la rottura con la Curva Nord, manteneva contatti personali rilevanti, si sarebbe occupato di convincere Zanetti a intervenire. La strategia, secondo gli investigatori, ha funzionato. Il 17 novembre 2023 Zanetti avrebbe partecipato effettivamente all'evento, che si è svolto alla presenza di circa 400 persone. Il motivo della presenza dell'ex capitano all'evento non avrebbe avuto alcun legame ufficiale con l'Inter, ma risponderebbe, sempre secondo la procura, a un'espressa volontà di Bellocco che puntava a rafforzare il prestigio e la credibilità dell'iniziativa e in parallelo a offrire una vetrina pubblica a Scarfone. Quest'ultimo, intercettato nei giorni successivi, si sarebbe vantato della presenza di Zanetti e del fatto che il dirigente interista lo aveva addirittura elogiato pubblicamente durante l'evento. Non solo, Bellocco avrebbe poi riferito di aver ricevuto personalmente un messaggio da parte di Zanetti a evento concluso. Per il giudice per le indagini preliminari, questi elementi rappresentano un significativo elemento di prova circa l'esistenza di legami tra ambienti della criminalità organizzata legata alla curva e figure di rilievo della società sportiva milanese. Ma le ramificazioni del rapporto tra Bellocco e Scarfone non si fermano alla vicenda Zanetti. Dall'analisi degli atti emerge che Davide Scarfone sarebbe una figura ponte tra diversi ambienti, non solo amministratore della Q-Fort Como, azienda che, va precisato, risulta estranea all'inchiesta penale, ma anche in affari con personaggi legati ad altri ambienti ultra. Nel dettaglio, vi sarebbero rapporti societari tra l'azienda gestita da Scarfone e società riconducibili a Luca Lucci, ex capo della Curva Sud del Milan arrestato nel settembre scorso, e alla sua socia Marianna Tedesco, anch'essa coinvolta nel Maxi Blitz milanese. L'intreccio tra imprenditoria ultras e criminalità organizzata, secondo la procura, si dimostra sempre più strutturato. Un ulteriore fronte dell'indagine riguarda attività usurarie, in cui sarebbero coinvolti Bellocco e Scarfone. Secondo gli inquirenti, quest'ultimo si sarebbe fatto portavoce di minacce nei confronti di un imprenditore comasco che aveva ricevuto un prestito da parte del clan a tassi usurari fino al 400%. Le intimidazioni sarebbero servite a sollecitare la restituzione delle somme dovute, confermando così il ruolo operativo di Scarfone nei traffici del clan. Un elemento centrale nel mosaico dell'indagine è costituito dalle dichiarazioni rese da Andrea Beretta, da oggi collaboratore di giustizia. L'ex leader della Curva Nord, che ha confessato di aver ucciso Bellocco in seguito a dissidi interni e divergenze personali, ha confermato in sede di interrogatorio di aver effettivamente contattato Zanetti in occasione dell'evento Q-Fort. C'era proprio un rapporto di amicizia con Javier, ha detto Beretta, dando così ulteriore riscontro alle ricostruzioni degli inquirenti circa la facilità con cui gli ultra influivano su figure apicali della società sportiva. In relazione ai rapporti intrattenuti con ambienti ultra, ora oggetto di indagine, la FIGC ha recentemente multato Javier Zanetti con una sanzione di 14.500 euro, dopo aver esaminato gli atti dell'inchiesta milanese. La decisione rientra nel procedimento avviato dalla giustizia sportiva, che ha voluto intervenire su eventuali violazioni da parte dei dirigenti calcistici in contatto con soggetti poi finiti in manette o considerati pericolosi sotto il profilo dell'ordine pubblico. L'intero impianto accusatorio dipinge un quadro preoccupante. Un sistema di relazioni opache tra ultra, imprenditori e membri della dirigenza dell'Inter, all'interno del quale la figura di Antonio Bellocco emerge come snodo cruciale. Non solo affiliato all''ndrangheta, ma anche mediatore influente tra il mondo del tifo organizzato e quello imprenditoriale, capace di muovere contatti e ottenere favori fino ai più alti livelli della società nerazzurra. Le indagini proseguono e potrebbero portare a nuove rivelazioni nei prossimi mesi. Nel contesto delle indagini sull'omicidio di Pierina Paganelli avvenuto il 3 ottobre 2023 a Rimini, Valeria Bartolucci
moglie dell'indagato Luis da Silva, è stata nuovamente convocata dalla Procura di Rimini per un interrogatorio. L'incontro si è svolto nel pomeriggio del 5 maggio 2025 alle ore 15:40 presso l'ufficio del sostituto procuratore Daniele Paci. Accompagnata dalla sua legale, l'avvocata Chiara Rinaldi, Bartolucci ha scelto, come già accaduto in una precedente convocazione a febbraio, di avvalersi della facoltà di non rispondere alle domande degli inquirenti. La precedente convocazione di Bartolucci era stata motivata dalla scoperta di un audio in cui la donna confidava a un'amica un viaggio mentale riguardante la sera del delitto. In quell'occasione aveva raccontato che almeno 3 persone le avevano chiesto come pulire il sangue sulla scena del crimine. Tuttavia, anche allora, Bartolucci aveva scelto di non rispondere alle domande della procura. Nel frattempo, Luis da Silva, unico indagato per l'omicidio di Pierina Paganelli, è ricoverato dal 2 maggio 2025 nel reparto di psichiatria dell'ospedale Infermi di Rimini. Il ricovero è stato reso necessario a seguito di uno sciopero della fame iniziato il 26 aprile, che lo ha portato a uno stato di coma metabolico. Dopo 10 giorni di digiuno, Da Silva ha ripreso ad alimentarsi e le sue condizioni sono in miglioramento, tanto che il suo ritorno in carcere è previsto a breve. La criminologa Roberta Bruzzone, consulente della difesa di Da Silva, ha dichiarato che Valeria Bartolucci è stata tritata da 1 anno e mezzo di pressione mediatica e che si trova in serissime difficoltà. In accordo con il suo legale, si sta valutando un possibile ricovero in una struttura psichiatrica per la donna. La Procura di Rimini potrebbe a breve notificare l'atto di conclusione delle indagini, segnando un ulteriore passo avanti nel procedimento giudiziario legato all'omicidio di Pierina Paganelli. Omicidio all'alba a Vigevano, 43enne ucciso con 24 coltellate, arrestato un 25enne. All'alba di martedì 6 maggio 2025, Vigevano, in provincia di Pavia, è stata teatro di un brutale omicidio. Un uomo di 43 anni italiano è stato ucciso con 24 coltellate nel cortile della sua abitazione situata in Corso Novara, una zona periferica della città. La dinamica dell'aggressione, secondo le prime ricostruzioni, l'aggressione è avvenuta intorno alle 4:30 del mattino. Il presunto aggressore, un 25enne di origine rumena con precedenti penali, si sarebbe recato presso l'abitazione della vittima. Dopo una discussione nel cortile dell'edificio, il giovane avrebbe colpito l'uomo all'addome con un coltello da cucina, infliggendogli 24 coltellate. L'arresto del sospettato. I carabinieri, intervenuti tempestivamente sul luogo del delitto, hanno trovato il 25enne ancora all'interno dell'abitazione, con il coltello da cucina intriso di sangue, presumibilmente l'arma del delitto. Il giovane è stato arrestato e portato in caserma per essere interrogato. Le indagini in corso. Il pubblico ministero di Pavia e gli investigatori stanno conducendo un sopralluogo nell'abitazione per raccogliere elementi utili a chiarire la dinamica dell'omicidio. Al momento non è stato accertato il movente dell'aggressione né la natura del rapporto tra la vittima e il presunto aggressore. Le indagini proseguono per fare luce su quanto accaduto. La comunità di Vigevano è scossa da questo efferato delitto. Le autorità locali hanno espresso cordoglio per la vittima e solidarietà alla famiglia, assicurando il massimo impegno per fare piena luce sull'accaduto. Ulteriori aggiornamenti saranno forniti non appena disponibili. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.